Sì, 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 sì. Sei mio, canaglia! Percirei! Spero tu abbia chiesto perdonarti! Correte! Bisogna andarsene da te! Alla sanzino! Alla sanzino! Alla sanzino! Ma che cosa aspetti? A che cosa aspetti? A dove? Dai! Non essere team! Non essere team! Sanzino! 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 Vieni! Ci! Potenti! Risparcami! Non sono come gli altri! Pantoni! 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 Perciò vuoi! Eccolo, si, si Sono qui Eccolo, la giù Addosso Prima cosa gli mozziamo La, prendetelo Chi l'uccita Salva me